Bene, tieniti, vai, 100 scommesso, sinistra 4-30, destra 2 fine muro, 30, attento alla coppa, sinistra 2, chiude, occhio qua, per destra 3, vai, vai, destra 3, 30, attento, attento, sinistra 3 lunga, suddosso, 50 a vista, destra 2 non tagliare, in sinistra 2 non tagliare, per destra 3 meno meno sporca scommesso, in sinistra 3 vai, 30, destra 3, apre, 50, sinistra 4 meno meno stretta, muro vai, 30, destra 2, 30, sinistra 3 meno fino ai sinistrati pieni, per destra 4 meno lunga, in attento, sinistra 2, gire, chiude, per destra 3 meno apre, non tagliare, 30, destra 4, suddosso, attento, stretto, 30, alla pietra, attento, sinistra 4 meno meno, per attento, destra 4 sporca, in sinistra 4 meno meno, sporca, destra 3 meno meno, in sinistra 6, 30, vai, sinistra 4, in destra 4 meno, per sinistra 6, suddosso pieni, in attento, destra 3, due tempi apre, 50, attento, attento, tornando a sinistra, 50 a vista, dosso, 100, attento, attento, stacca all'albero, attento, giaio, destra 2, al ponte, apre 3, eh, in sinistra 4 meno meno, in destra 3, in sinistra 4, per attento, destra 3 meno meno, tieni, in sinistra 4, vai, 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 sinistra 5, 30, destro, destra 4 sporca, in sinistra 4, 30, sinistra 2, in destra 3 meno meno, 30, sinistra 3 sul dosso, in attento, attento, sinistra 2 sul dosso, per attento, destra 4 meno meno, 30, dosso, per sinistra 3, in destra 3, per sinistra 4, in destra 4 meno meno, dosso in uscita, 100, destra 3, tieni, in torrento sinistro, destra 6 meno, per riparare destra 3 meno sul dosso, in uscita, per destra 4 meno meno, per attento, attento, stacca sulla gobba, sinistra 2 lunghe, gira, non tagliare, attento, attento, destra 4 meno, 30, attento, attento, destra 3 sul dosso, per destra 3, in sinistra 3, in destra 3 ancora, 30, dosso il 30, attento, destra 3 meno meno, all'albero, in sinistra 3, 50, attento, attento, piano destra 3 sul dosso, in sinistra 3, per destra 3, in sinistra 3, dai, dentro, dai, sinistra 6 sul dosso, in destra 4, in sinistra 3, chiude, 30, dai, dire, dormite, 30, destra 4, in sinistra 5, per destra 4 meno, per sinistra 4 meno meno lunga, sinistra 4 meno meno lunga, questa, 50, vai, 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 dosso 30, destra 5, in inversione destra, attento, attento all'interno, 200, dosso dritto, 50, sinistra 4 meno meno, 30, sinistra 6 sul dosso, 30, destra 5 meno meno, in sinistra 6, vai, sinistra 6, per destra 5 lunghissima, dosso, vai, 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 ci sta, dosso 100, sinistra 6 meno meno, 100, destra 4, a re, il non tagliare, per attento, tornante destro, per sinistra 4 meno meno lunga, tieni sconnesso, 30, a re, il sinistra 3 meno meno gira, per ritarda, destra 3, e, indosso per sinistra 4, 30, sinistra 5, 100, attento, destra 3 meno, 30 all'interno, attento, sinistra 3 meno meno gira, diventa 4 lunga pieni, in inversione destra, sta largo, 100, l'albero destra 3, per sinistra 2, per tornante destro, in tornante sinistro, 100, vai, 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 100, sinistra 3 meno, in destra 6, per a re, il destra 3 meno meno, in sinistra 5, 30, sinistra 2 gira, per attento, attento, destra 3 all'alberone, dopo, dosso diventa 4 meno, in sinistra 3 sporca, in destra 3 meno lunga sporca, in sinistra 2, in destra 3 pieni, in sinistra 3 meno meno, in destra 4 lunga, via, via, 4 lunga, attento alla gobba, sinistra 3 pieni, in destra 3, in sinistra 3, in destra 4, per destra 3, prima zebra, in sinistra 3, 4 meno, sinistra 4 meno, per sinistra 3, per destra 4, vai, 30, destra 4, chiedi 3 a rosso, per sinistra 3 meno meno, per destra 4 meno meno, non tagliare, in sinistra 3, vai, 100, torna Antonio destro, 30, sinistra 3, in sinistra 3, attento, palla, per destra 3, chiedi 2 all'albero, in sinistra 3 pieni, 3 pieni, 30, destra 4 meno meno, per destra 3, è finita, tu, che venuto è venuto, sicuramente, no, c'è, c'è, e, che, in, chiedi 2 all'albero, io, che, che, Grazie a tutti.